Siamo qui come sempre a Onda di Legno. Oggi avremo un altro tutorial e parleremo di come fare il cutback in frontside. Quindi, come abbiamo detto, oggi vediamo come si fa il cutback in frontside. Mentre stiamo surfando, molte volte andiamo oltre il punto dove l'onda chiude, finendo in una parte di onda, in una parte della parete dell'onda dove c'è meno spinta, l'acqua è un po' più piatta. In questo caso noi dobbiamo fare un cutback, cioè tagliare l'onda per tornare indietro. Ci sono molti modi per farlo, molte varianti, quali il roundhouse, il cutback to off the lip, eccetera. Oggi ne andiamo a vedere un po' tutti sull'onda di legno. La base è questa, per chi è appunto così come me è in frontside. Noi partiamo, facciamo un bottom turn, meno radicale, meno profondo rispetto all'off the lip, un po' meno profondo. Quando arriviamo sulla parte dell'onda dove vogliamo eseguire il cutback, giriamo il bulbo, non troppo forte come un off the lip, ma più lentamente, ok? Mentre giriamo, quindi ci troviamo in backside per un momento, ritorniamo verso l'onda e ci rigiriamo. Ci sono più varianti, poi c'è la variante in cui si grabba la tavola con la mano quando si arriva molto veloce per tenere meglio la linea. C'è la variante in cui facciamo un off the lip in backside nella schiuma dopo aver fatto il cut. E c'è la variante in cui semplicemente finiamo nella schiuma e rigiriamo. Questo è il cutback. Ok, come abbiamo detto oggi impareremo a fare il cutback. Partiamo. Prendiamo l'onda. Segna a posto. Controlla che beside you, I won't bite you, but I'm taking my time just to show you that I love you. I love you, baby, and hugging over you. I love you, I gotta let you know something. How you made that nothing. Allora, come abbiamo detto, questa qui è una tavola della BBFL, che sta per Beautiful. È una tavola con il G-Track, un attacco simile a quello del Nitro. Le grafiche sono molto belle, sono un pochino più femminili perché è una marca che nasce più da donna, anche se nulla impedisce di usarlo anche ad un ragazzo. Questa tavola dietro ha una coda di rondine molto carina, mi trovo molto bene, devo dire, sono di qualità, sia il legno, sia gli attacchi, sia le ruote. Adesso lo vediamo un po' in azione. Adesso faremo quindi un po' di test riding. My tongue gets tied, that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, yeah. I've got this to say to you. Girl, I wanna make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. Girl, I wanna make you sweat. Sweat till
sweat